I teatri di Napoli, dall'Enciclopedia della canzone napoletana di Ettore De Mura. Torniamo al 1969 e scopriamo qual era la situazione di allora. Teatro Bracco. Il teatro è posto al centro di un popolare quartiere, nella zona denominata Pigna Secca, a 2 passi da Piazza Dante. All'origine, il teatro faceva parte di un complesso di costruzioni destinate alle attività del dopolavoro provinciale di Napoli, un ente particolarmente curato dal regime fascista. Fu inaugurato nel giugno del 1929 con la rappresentazione di La Locandiera di Goldoni. Nel dopoguerra il teatro, che prese il nome della via Tarzia, fu condotto per qualche anno da gestioni private che lo utilizzarono per rappresentarvi sceneggiate e spettacoli di varietà. Nel 1962 le sorti del teatro si risollevarono con la gestione diretta assunta dalla direzione dell'Enal. La sala e la galleria furono completamente rifatte e con esse tutti i servizi. Il teatro, cui si impose il nome di Roberto Bracco, in omaggio al celebre commediografo napoletano, fu inaugurato il 19 maggio 1962 con una solenne cerimonia, alla quale partecipò l'onorevole Giovanni Leone. Seguì la rappresentazione dell'atto unico Don Pietro Caruso, appunto del Bracco. Nell'anno successivo, il 6 marzo 1963, il nuovo teatro dette inizio ad una organica ed interessante attività con un lavoro del lontano Settecento napoletano, La Gnoccolara di Pietro Trinchera. Dopo il 1969, alcuni di questi teatri hanno cambiato forma, nome, gestione. Sono attivi ancora oggi o nel peggiore dei casi non esistono più. Ma tutti sono stati palcoscenico per molti artisti che hanno creato quel grande bagaglio di cultura nato a Napoli. Non vi scordate